Musica Hola io sono Marcus Cron e bentornati nella Tekken Bigraft 3 ragazzotti belli Signori io ho scavato come da promesse tutto qua, ho trovato un bel po' di forro Queste cosine qui, io abbasso un pochettino, non so perché mi si resetta Mi si resetteno le cose? No, no, sono io che sono un pusillanime E voglio fare una cosa abbastanza stupida, voglio buttarmi qua sotto Ok, ok, se poffa, se poffa, se poffa, no, no, no Voglio prendere quel secchio lozzo d'acqua, un po' per salvarmi il culo dalla maledettissima lava Un po' per permettermi di risalire Quindi andiamo a fare questa, diciamo, belgrinzata, come si potrebbe dire Facciamo così, porca paletta Ok Dai che ce la faccio Dai che ce la faccio Anche perché ho finito il cibo Però voglio tornare vittorioso da questa puntata scavosa Ok Dove sta la mia cestina? Eccola Eccoci Ci siamo Ok, questa dovrebbe essere una zona abbastanza neutra Io farebbi Così E signori ci buttiamo Mamma mia, mamma mia, l'acqua che non scende Mamma mia, mamma mao Ok Una torcina giusto per vederci Qui che cosa c'è? C'è del cadmium Non riesco a cosa, Arti? E attenzione battaglione Troviamo l'oro Buono Troviamo il tin, l'id Quelle cose le vorremmo un po' tutti Ma intanto noi andiamo A mettere un po' di luce Ehi, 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 ehi Ehi, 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 ehi No, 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 no Vieni qua Ah, vieni qui Uh, grazie Buon mille per noi, signori Allora, qui Noi dobbiamo un po' proteggerci Quello è oro però Quello è oro però No, sì, è oro, è oro, è oro Allora, facciamo così E non dovrebbero disturbarci gli stronzi Oh, ma che bello Questo che cos'è? È quantum Ma quantum ce n'è? Non lo so Si illumina dimenson Ok E siamo abbastanza a pace Ora dobbiamo isolare Quest'altra sessione del complesso Altrimenti potrebbero romperci il book Però prima devo dare un'occhiata molto veloce Che cos'è questo? È Ferrous Un po' di Ferrous Non vi nego Che non me ne priverei Anzi, non me ne priverei affatto Ok Allora tiriamo la famosa linea Facciamo così E dovremmo essere al sicuro anche qui Salvo capovolgimenti di fronte Prendiamo un topazio Il topazio ci piace Prendiamo il certus Sono certus che ci servirà Eh no, eh no, eh no Mi serve l'acqua Quindi devo per forza fare così E passare per di chi Mamma mia Ho davvero paura Se muoio e perdo tutto Sono cazzi Cazzissimi amari Leggiù c'è Roba interessante Allora Io mi dirigo qui Voi non vedrete un cazzio Però voglio assolutamente questa fonte di acqua La desidero La bramo E la ottengo Fantastic Chiudiamo Ok Coal Salt Pepper Un pochino lo prendo Giusto per Questo è ferro Al ferro non si dice mai di no signori Dai su, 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 su Ferrati Sei molto afferrato Adesso ci buttiamo Cercando di non morire Questa zona è Allettante Ma allo stesso modo Secondo me è pericolosa Quindi Evitiamo di andare In troppi pericoli Per la seconda puntata Parapam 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 Le torce incominciano a scarseggiare E si Cazzo Si Lo troviamo Li troviamo ragazzi Good Incredibilmente good Mio Minissimo Bei trecce spugliozzi D'esperienza Ottimo Poi ci faremo tutte le farm del caso E voilà Un altro po' di ferro Devo dire che è pieno di ferro qui Mmm Interessante Ma non ho ancora visto la redstone Effettivamente per poter cominciare a fare qualche macchinariuccio Non che io voglia farli adesso Ciao pipistrello Gesù Cristo un pipistrello Ci serve la redstone E questa è lava ragazzi State attenti Perché la lava lava Come lava Ok La zona è pulita Andiamo a prendere il silver Buono Il lead Fammi vedere l'inventario stona favola Prendiamo quest'oro Prima rendo qua e poi scavo qua sotto Che non si sa mai Good Diamo un'occhiatina Veloce Molto bene Ecco la lava che sbroccola Prendiamo i... Come faccio? Come faccio? Così Così Bingo Sono forte eh? Sono... No! Bingo Bingo E bingo E andiamo Laggiù vedo dei scapiscazzoli Altro oro Ma dov'è? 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 Dov'è la redstone? Dove si è cacciata Carmen Sandiego? Oh Non mi spinge su... In bilico Eh questa mi sa che ce la giochiamo eh? Sì Ce la giochiamo Questa invece ce la ciappiamo Ottimo Andiamo a vedere se c'è qualcosa qui dietro Gnanda Non mi piace tanto scavare Ma agli inizi trovare cose È davvero gratificante Laggiù c'è qualcosa Ma probabilmente è il segno del mio passaggio Yes Ok Lì c'è dell'oro Qui c'è il ferro che ho minato E che è cascato da quest'altra parte Io qui tiro Una linea Perché non si sa mai Il diavolo è abbastanza fino Ok Very good Lanternina è giusto per vederci Prendiamo questi lapiscazzoli E mi chiedo dove sia la redstone in questo pack Dov'è la redstone? Quelli lì sono di avanti Nope Nope Quello è alluminio Però vabbè lasciamolo là Dov'è la redstone? Dov'è la redstone? Non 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 Che facciamo? Continuiamo per di qua? La vedo impervia La vedo molto Ma molto Ma molto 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 impervia Indy Goscia Io Se fossi in voi Sapete da quant'è che non gioco un modpack tecnico? Dall'ultima Tekken Bcraft Se fossi in me stesso Probabilmente Ma sì Ma sì Chi se ne frega Andiamo qua 12 Stiamo a livello 12 Nubba ci insegna che i diamanti si trovano tra livello 6 e livello 12 Qui c'è una caverna Ma non ci aiuta Questa caverna non ci aiuta affatto Bisogna scendere Troveremo quel che cerchiamo La lava Good L'affare tanfa Signori Proviamo a scendere da quest'altra parte Uranio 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 Puttiferio Lava Molto bene E il piccolo è andato a farsi benedire Bene Dai Torniamo Su H7 Ok Ho un problema Mi è sponato uno scheletro Dove Io ho qui la sorgentina d'acqua Bene Grazie Ora vediamo se riusciamo a evitarlo Sì Ci siamo riusciti Aio Come cazzo ha fatto? Ma dov'è? Sta laggiù Mortacci sua Allora io mi prendo Queste cosine qui Il ferro Assolutamente sì Non ci interessa questo Qui c'è due bistecche Beh due bistecche a sto punto io Me le cuocco Altro ferro Ho molta paura Altro ferro L'uranio Non ci facciamo un gran cacchio Però va bene Il rubicondo Ce lo prendiamo Ce lo prendiamo? Il rubicondo Questo che cos'è? Dark iron per ora non ci interessa Questo sì Bah Direi Direi che va bene così dai Manco questo ci interessa tanto Allora Mangiamo le bisteccozze Gnammi E gnammi E poi dovremmo avere La salita Porca puttana Mezzo cuore Accettate che riprendo Tutta l'energia Ok dovremmo esserci Speriamo Di non prenderla nel secchio Come cazzo hai fatto a spararmi? Dove era? Dove era? Che dobbiamo Dobbiamo andare un po' più Quassù Mi sa Murble Vabbè proviamoci Proviamoci Hop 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 Ok Dai Trova la strada per casa Eccola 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 Fantastic Dove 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 Non di qua Ma dov'era? Da dove venivamo? Queste non le ho piazzate io Porca paletta Se casco da qui Queste non le ho piazzate io Qui stavo salendo Eccolo Vaffanculo Ce l'avevo davanti E non lo vedevo Woohoo Torniamo a casa Sì Piani di tin E senza redstone Che cazzo ci facciamo? Da nozione Vabbè Intanto Ma questo? Non lo posso prendere Intanto ci diamo Oh Te pareva che era notte Come te sbai No Ancora non è notte Ancora non è notte Ancora non è notte Ancora Non è Notte Forse è diventato giorno Woohoo Phew Good morning Oh ma che bella giornata Dove gli zombie prendono fuego Sì Zombie prendi questo Fantastic Dunque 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 Ah giusto Sono pieno come un uovo Vieni qui E Ti deposito Mi potevo prendere quelle cestine In effetti eh Ma no ma no Non prendiamocelo Non prendiamocelo affatto Ti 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 Andiamo a vedere un po' Se il nostro campo Ha prodotto qualcosa Perché i cacto non sono cresciuti Ammazzate quanto sei lento La bella donna Sta dando i suoi frutti La mandrake è Però non la È cicciata su Ma non la prendiamo Assolutamente Ripianto la bella donnina Ci potrebbero servire queste cose Effettivamente Prendiamo giusto appunto Un pochino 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 Di legna Ah vi ricordo Che io registro Il sabato e la domenica Quindi I consigli che mi avrete dato Lunedì Li vedrò soltanto Cioè li vedrete Li scoprirò soltanto Lunedì prossimo Eh scusate Martedì prossimo Andiamo questo albero Dovrebbe esserci la giabba Penso che ci sia E potremmo anche andare di tinker Però non ho assolutamente voglia Di andare a cercare La gravel E la clay Soprattutto La clay davvero Mi sbomballa il cazzo In una maniera incredibile Dai Voglio avere la corrente Voglio fare le cose Più che altro Ma è sparito proprio Più che altro Ci serve il rubber Ragazzotti Il rubber Dammi un po' di semini Non chiedermi Uh quelle lì sono bacche Buono Buono Però le otteniamo Questi sono I semi Già ce l'avevo Le bacche Per far crescere le bacche Ci serve della dirt Ah ma lì c'è la piramide Andiamo a vedere Sta piramaccio Facciamo Ah così Poi Possiamo la nostra grassi in table Allora siamo qui Facciamo Patapim E una bella cestina Fatemi andare a vedere Se effettivamente c'era la giabba Oppure no Ma certo Che c'è la giabba Ma certo Signore e signori Quindi Un'altra cestolina La posiamo qui Buttiamo tutto dentro E andiamo subito a vedere la cosa La miniera La miniera Ma non è una miniera Infatti non è una miniera È il coso È una piramide Facciamo un paio di stick Facciamo Le nostre torcine Prendiamo del cibo Tipo questo Ah queste qui Lo so che non dovrei sprecarvi Mio caro Bon Mill Però a sto punto Io le pianterebbi Ho del grasso Non ho del grasso E questo è molto preoccupante Andiamo a prendere Un po' di Dirtolomeo Già ciccio Non corre più Maledetto Oppela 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 E oppela Andiamo a piazzarlo Vicino casa E in questo modo Facciamo la nostra Piccola piantagione Di baccozze Ehi 1,2,3,4,5,6,7,8,7,8,7,8,7,9 Eccola qua Vediamo un po' se spredda Come ricordo Vediamo Bim, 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 bim No Non ha spreddato Va bene Mangierò questa schifezza Che non dà niente Con i biscotti Posso fare qualcosa Che mi dia da mangiare? Se non col grano Ma attacco Allo zufolo E va bene Ti odio Mi potrei Ah Mi posso essiccare questo Ma certo Il veleno percusco Dunque Andiamo a prendere Andiamo a vedere Come si fa il rack Il Dai rack Qualche cosa Eccolo qui Il divo Rack Piripi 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 Ok Slab Per noi E ne facciamo DOS Questi fregni Sono molto Molto utili Nelle fasi iniziali Del gioco Quando Non ci va Di mettere La carne Dentro La fornace Per sprecare Il Come cavolo Si chiama Il coal Possiamo Metterla E siccare Qui Anche le carni Normali E visto che ci sto E visto che Questi sembrano Sponare Frequentemente Spero di Beccare Quella sorta Di Eccolo qui Che non da tanto Ma Laggiù c'è una pecora Non da tanto Ma comunque Somma Andiamo Gnammi Gnammi E gnammi Gnammi Vabbè la pecora Sti cazzi Della lana Andiamo a vedere La piramide Magari troviamo Qualcosa di molto Interessante Perché nei pack Tecnici Le random Chest Sono piene Di roba Moddata Giungla E foresta Insieme Un bel abbinamento Là c'è un totem Della cicciocraft Li fiori Blazosi Io Scavicchio Ma non apro E mi butto Uh Un aura node Che figo L'aura node Dentro la La cosa Allora Scendiamo Molto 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 Ma molto Molto In maniera Cautela Cautela Ma non lo so Che cazzo ho detto Un floppy disk Che culo Lander Pearl The dust Interessante Della glowstone No eh Ma c'è la Mega Knight Ah no Lander Io Ah intanto Questi sono Buonissimi E ce li mettiamo Ok Poi scendiamo Casotto Ci prendiamo Questa TNT Dynamize Ok E la si risale Anzi no Sai te Vi dico Io prendo le chest Ah lo so Due pezzi di legno Non lavorato Eh Mica Gazzi È stato Un po' Deludente Un pochino Eh Però vabbè Ce ne faremo Una ragione Oppela La si sale Molto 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 Good Lo sapete Che ho scordato Di fare Di fare Un altro secchiello Per prendere La lava Almeno Avremmo fatto Un generatore Di cobblestone Però vabbè Questa lana La prendo Mi ricordo E mi Ridirigo Di nuovo A casa Sì Non mi sembra Ci sia niente Da fare Qui intorno Per ora Ma per ora Dico eh Certo che potevo usare Il bombille Per far crescere Il grano Brutto Idiota Che non sono altro Gna Gna Cerchiamo qualche seme Bim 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 Fiori Dangchen Vediamo Un semetto L'abbiamo preso Che culo Ehm Che butto Che Uh Questa è roba da mangiare Questa Questa diventa buona Queste candeline Non me le posso prendere Mi tiri fuori un semetto Mi fa una cortesia Nada De nada Tutti questi fiori Poi non so che ce farò Perché ancora Devo vedere come funziona La botanicula Ehi Calo di frame Incredibile E siamo a merda Con il cibo Mmm Mmm Super Mmm Cestina Ho letto Crestina Crestina Che cazzo è Crestina Allora Pecura Qui proprio il grano Non si schioda De una paia Mortacci tua Ti metto pure una lucina Magari ti sbrighi Mi sa che Potremmo farci Effettivamente Sì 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 Il bellissimo Come si chiama Innaffiatoio Qui non si è ancora fatto Ma io ce ne metto un altro Pappappero Allora Muttiamo tutto dentro Prendiamo un po' di stone Prendiamo la nostra furnace Operà Dov'è il nostro call Eccolo qui Scusate Ho soffocato un ruttolo mio Perché non me la mette con shift dentro Bro E andiamo a cercare il Non mi ricordo Non mi ricordo davvero Scusa ciccio Extra Staccato Eccolo qui E andiamo a cercare Oh Il watering can Giusto Con stone Una ciotolina E ovviamente Eccola qua Ah ma ce n'erano tanto Vabbè Meglio mi sento Di stone ne servono 4 Intanto facciamo la ciotolina Pim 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 Eccola Facciamo Un altro secchiellozzo Giusto per duplicazio L'acqua E avere una fonte infinita Che cacchio faccio Ok D'accordo E dovremo avere tutto il necessario Per Dove sei Ah Eccolo Ta da Ma è fantastico Ma è maraviglioso Ora Prima Che il sol tramonti Intanto qui c'è la roba dell'Ars Magica Ottimo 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 L'Ars Magica È bella È bella È bella È bella Qui c'è un Aranode Ciao Aranode Come stai Eh Andai alla grande Eccolo qua Vai Chicco Vai che stai a cresce Sì Sì Cresci prepotentemente Sì Come solo tu sai fare Sì Eh però L'hai smesso Dai Dai Bravissimo Adesso manchi solo tu Dai Olè Olè Signori Ottimo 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 Sta facendo buio Parapam pam Parapam pam Parapam pam Paraparam Parapam pam pam Oh questo si è cosato Perfetto Mangiamo Vediamo quanto ci da Due Mica male Ma questo funziona con questo Vediamo Boh E questo funziona con questo Vediamo Dai Dai No No non funziona È rotto Ok D'accordo Oh zombie stronci Zombie stronci Zombie Stroncissimi Buonanotte Ma chi è che può Buccacchi dentro Ma vada via Il chap Allora Io mi prendo Questo Bellissimo ciccio Poi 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 Andiamo a vedere Che ci si fa Con il wheat Ah Sì Uno di questi Da uno di questi Che da un pane Quindi forse Sarebbe il caso Di fare così Decisamente Molto meglio paneggiare Che biscottare Ragazzi Ricordatevelo Ora visto che Comunque un po' di legna Ce la dovrei avere Io volevo fare Tanti Dying Tab Prack Questi In modo da Non mi ricordo mai Quale tasto Devo lasciare Eccolo qui In modo da farne di tanti E metterci tutta La nostra Brutta carne morta Tututututu Mi piace pensare Alla nostra sussistenza Nelle prime due puntate E poi Farmare il mondo Tiè Sembra la casa Dello scogliatore No Questa è la pala Ridammela Grazie Non so se vi voglio qui Sapete Forse vi voglio davanti Ci sto pensando No Ma che È levito Levito Ma Ma Vabbè Ti metto qua Timpiti Pimpiti Tadam Buone ragazzotti Io Termino qui Questa puntata Magari Con L'annaffiatoio Porto qui Un po' D'acqua Anzi Già ce l'ho L'acqua Magari faccio qui Un piccolo Peraticello E noi ci vediamo Nella prossima puntata Che accadrà lunedì Oh Anzi Martedì Scusatemi Ma quel che vedo Laggiù È una palude Ottimo Ottimo davvero Palude Maiali Albero D'agomma Buono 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 E laggiù Che c'è Che è È un cactus Gigantesco Non ho mai visto Un cactus Più lungo Di 4 Oh my god Vabbè E c'è un'altra cosa Non lo so Lo scopriremo Nella prossima puntata Signori Io sono Marcus Cron Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel mi piace Un'altra cosa Che c'è un'altra cosa